Ciao ragazzi, ben ritrovati sul mio canale YouTube. Oggi mi avvalgo dell'aiuto di una carissima amica, Valentina Veratrini, che oltre ad essere appunto una cara amica, è una bravissima attrice, nonché editrice di numerosi audiolibri, per la sua casa editrice Voce in Capitolo. Audiolibri che nascono in un modo molto spontaneo, nel senso che la colonna sonora che faccio io, è creata sul suo recitato, così all'istante. Vengono registrate nello studio del mitico Mana a Pancaglieri o a Maggio Studio, non dimentichiamolo. E l'esperimento che voglio fare oggi è proprio quello di ricreare un po' quell'atmosfera. Valentina mi ha registrato una poesia metasemantica di Fosco Maraini, dal titolo Gnacchia alla formica, e io proverò a improvvisare qualcosa sopra. Ovviamente metasemanticamente, ho detto giusto, non lo so, metasemanticamente, suonando o parlando, non lo so, buh, vabbè, buon ascolto, ciao! E gnacche alla formica Io t'amo, opia cicala, e un trill argento ci spaffera nel cuor la tua canzona. Oh, canta cicala frinfera nel vento, e gnacche alla formica a mucchiarura. Ma che vuole la formica con quell'umbe da moghera burliosa? È vero, arzia per tutto il giorno, e traniga e cucumbe col capochino in mogna micrargia. Verrà l'inverno, sì, verrà il mordese, verranno tante gosce a gramerine, Ma intanto il sole schicchera giglese, e snielli da tracronda le velvine. Canta cicala, cantera in manfrore, il mezzogiorno zampiga e leona. Canta cicala in zilleri d'amore, e gnacche alla formica a mucchiarura.